Sulla scorsa di un'antica tradizione, la comunità di Pisticci onora con rinnovato entusiasmo Sant'Antonio Abate. Il culto e le celebrazioni in onore del santo risalgono al 1645, quando la cappella fu ricostruita dall'architetto di Giulio per devozione della signora Anna Giocoli. Fin da allora era usanza che chi aveva avuto un buon raccolto offrisse i frutti della terra alla comunità in quel giorno e chi invece aveva avuto disgrazie agricole o di salute accendeva il fuoco in segno di un nuovo inizio. Sant'Antonio Abate sentì ben presto di dover seguire l'esortazione evangelica. Se vuoi essere perfetto, va, vendi quello che possiedi e dallo ai poveri. E così, dopo aver venduto tutti i propri beni, visse d'eremita dedicandosi completamente alla meditazione, avendo per compagni solo gli animali che si accostavano alla sua grotta. Così la sua fama, che da eremita aveva sconfitto il fuoco della lussuria, si diffuse come guaritore del fuoco della malattia, protettore di tutti i messiedi che avevano a che fare col fuoco, degli animali e del deserto. Anche quest'anno la parrocchia San Pietro e Paolo, con la collaborazione del comitato festesi a Rocco, ha organizzato i festeggiamenti in suo onore. La statua, intorno alle ore 17, viene portata in processione per le vie del paese, fino ad arrivare nella sede del comitato feste, dove disiede la statua di San Rocco per la celebrazione della Santa Messa. Da lì, intorno alle ore 18 e 30, la statua del Santo è stata riportata in processione nella sua piazza e nella sua chiesetta, dove ad attenderla c'era un falò al centro e tanti animali da cornice. Davvero in tanti si sono dati appuntamento per ricevere la benedizione impartita da Don Rocco Rosano, un momento particolarmente atteso e carico di suggestioni. Altrettanto numerosi e di gran lunga molto più rumorosi, le amici a quattro zampe e non portate a spasso dei loro padroni. Infine, spazio al momento gastronomico, con l'offerta ai visitatori ed ospiti di frittelle, taglioline e ceci, vincaldo, con il falò al centro, pronto a bruciare tutta la notte. Grazie a tutti.